c'è un po' di colore. Tiro la nostra roba mia. Tu attina? Si. Bella. o e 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